Salve a tutti ragazzi, io sono Tuz e oggi vi insegno a cambiare lo stato che usate quando state giocando a un gioco su Discord. Innanzitutto andate sulle vostre impostazioni e poi sui giochi. Dopodiché, se vedete una spunta con una V sui vostri giochi, non potrete cambiare il loro nome perché sono verificati e quindi non potete cambiarli. Non so perché, ma è così. Invece, ad esempio, qua Critical Launcher sarebbe il launcher di critica. Ad esempio, noi se proviamo a chiamarlo, e infatti adesso provo a cambiargli nome, metto solo launcher tanto per, e apro critica, anzi mettiamo critica launcher, eccolo qua, questo è il launcher di critica. Come vedete qua io sto giocando a critica launcher, e se cambio il loro nome e sto giocando a launcher, ad esempio. Attenzione però che non funziona sempre questa cosa qua. Perché io ho provato, ad esempio con LOL, il client di LOL, ho fatto aggiungi gioco, ho selezionato e avevo messo League of Legends, poi l'ho cambiato, gli ho messo nome client di LOL, però all'inizio me lo fa vedere, poi quando lo chiudo e lo riapro non me lo fa più vedere. Quindi non funziona sempre. Ad esempio qua è COD Black Ops 2 multiplayer. Io ho visto che mi piace tutto questo, metto, io lo cambio e metto COD 2 multiplayer. Ecco, adesso prendo l'apillo, eccolo qua, COD Black Ops 2 multiplayer, COD 2 multiplayer, come ho messo io. Quindi ragazzi, a volte può funzionare, come a volte può non funzionare, dipende da intanto se ha la spunta per la V, e anche se provate a eliminarlo e a riaggiungerlo, ho visto che comunque alla fine poi vi trova sempre il gioco e dopo vi mette la V di verificato, quindi niente. Quindi voi cercate sui vostri giochi quelli che non sono verificati e poi vedete voi cosa fare. I launcher, alcuni si possono cambiare, alcuni no. Ad esempio c'è Terra e Terra perché cioè prima non era verificato come il gioco, allora potevo cambiarlo e fare tutto. Cioè adesso gioco a Terra, mi viene così e basta. Non so perché, ma vabbè. Qui da Tuzza è tutto e noi ci vediamo in un prossimo video. Bella!